è una palla, è una palla, è una palla è una palla, è una palla, è una palla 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 è una palla, è una palla, è una palla e che l'alumbre a tutti. Alumbre così vostra luce a gli uomini, per che vedano vostra buona obra e den gloria a suo Padre che sta nel cielo. Palabra del Signore. Signore Dio nostro, che ci amano. Grazie.